queste gemme e le piante a cui daranno vita non sono soltanto, vi prego, un simbolo, sono frammenti di vita, di memoria viva, calda, incandescente, perché una memoria che genera frutti solo se accolta, accudita da coscienze e cuori a loro volta vivi. Giovanni, Francesca, Rocco, Vito, Antonio sono morti, noi dobbiamo essere più vivi. Solo da coscienze vive maturano idee profonde e pratiche, incisive, come quelle necessarie per contrastare e sconfiggere il potere mafioso. Allora ognuna di queste piantine deve quindi diventare uno stimolo al pensiero, all'azione, alla responsabilità. Stimolo ad essere quei cittadini a cui parla la nostra Costituzione, che è il testo fondativo della nostra democrazia. Occhio, gemme, memoria e impegno sono tre parole che rinviano a un binomio, ad altre due parole che differiscono solo per una vocale. La differenza sta in una vocale. A fianco di gemme, memoria e impegno, noi oggi vogliamo sottolineare con forza coltura e cultura. Parole strettamente legate, parole che da prospettive diverse dicono in fondo la stessa cosa. Sì, perché la coltura e cultura sono entrambe attività che richiedono esercizio, costanza, impegno. Attività che per trovare nutrimento devono piantare radici, la coltura nella terra e la cultura nelle coscienze. Ragazzi, non dimenticate mai che gli esseri viventi sulla faccia della terra, l'85% sono i vegetali, il verde, le piante. E allora c'è una domanda: quanto sono gli esseri animali? Gli uomini, le donne, noi siamo solo il 3%. Viviamo grazie agli esseri vegetali. Le piante ci danno la vita. Allora forza, impegniamoci di più tutti. Facciamo in modo che la cura verso queste piante, generate dall'albero falcone, diventino cura ed esame di coscienza, diventino impegno quotidiano per generare percorsi di giustizia e di libertà, per diventare noi stessi sementi e strumenti di vita. Allora lottiamo insieme per i diritti umani e per i diritti della natura, che sono le facce, le due facce della stessa medaglia che si chiama vita. Dobbiamo diventare tutti lottatori per la vita.